Eccolo, l'abbiamo dovuto isolare, faceva botte con gli altri detenuti. Per me tuo padre era un grande. Non lo conosco, non abbiamo niente in comune. Secondo me puoi diventare un grande anche tu. Perché vuoi combattere? Mio padre era un pugile, morto prima che io nascessi. Sbattuto in affidamento, dentro e fuori da riformatorio. E' tutta la vita che combatto. La mia non è una scelta. Lo vedi questo qui che ora ti guarda? E' il tuo avversario peggiore. Chi altro c'è? Di che hai paura? Ho paura di usare il suo nome e di perdere. Mi darebbero del buffone. Ogni mia mossa, ogni pugno che darò, sarà paragonato ai suoi. Tu sei il figlio di Apollo Creed. Usa quel nome, è il tuo. Putta fuori tutto quello che ti ha fatto soffrire. Tutto il dolore che hai dentro. Loro non sanno che abbiamo passato. Il tuo posto è qui. Io ti ho provato. Io ti ho provato. Io ti ho provato. Chi mi ha capito. La mia vita è una scelta. Ma che è senza scelta.